Ciao a tutti cari amici, oggi prepariamo insieme una ricetta tipica della tradizione, i ravioli con ricotta di pecora. Voi naturalmente potete usare anche quella vaccina, rimarrà un po' più dolce. Io la faccio come da tradizione. Userò la semola di grano duro in purezza, l'ho presa al mulino, un po' di sale, acqua, tutto qui. Poi man mano vedremo certamente la ricotta, tutto quello che ci serve quando prepariamo il ripieno. Intanto adesso andiamo ad impastare. Iniziamo mettendo la semola dentro il contenitore, lo sto usando Giuliano perché rimane fermo. Mettiamo il sale, giriamo un pochino e iniziamo subito con l'acqua. Troverete tutte le dosi e gli ingredienti sotto nell'info box, come vi dico sempre. Naturalmente questo lo potete fare anche nella planetaria, ve lo dico sempre, infatti anche questo, e per chi è poco esperto deve iniziare un po' così con la forchetta e poi metteremo la mano dentro e lo metteremo sul piano di lavoro. Cerchiamo di prendere tutta la semola che c'è intorno e portarla al centro senza sparpagliare i pezzi dell'impasto. Mettiamo in mezzo e piano piano aggiungeremo ancora acqua perché come vedete c'è tanta farina. L'acqua io l'ho messa oggi un po' tiepida, fa tanto freddo, però d'estate la potete usare anche a temperatura ambiente. Io decido spesso di fare così, il primo impasto lo tolgo e lo metto da una parte e continuo con l'altra farina ad aggiungere l'acqua piano piano, non deve diventare molto molle. Ecco, stringere così. Raccogliamo tutto e lo portiamo al centro dell'impasto precedente. Così inglobiamo tutto in mezzo, così, e iniziamo a lavorarlo. Sulla spianatoia non deve rimanere niente farina, semola quindi, deve rimanere pulito. Lavorerete l'impasto con questa parte della mano, cioè il palmo, da una parte e dall'altra. Quando vedete che la pasta è ben lavorata, che è diventata, vedete, bianchissima, liscia, ricordo che la potete fare anche in planetaria, la mettiamo a riposare e ci occuperemo del ripieno.
Ecco amici, ho messo la ricotta che l'avevo messa appunto in un colino a scolare tutto il siero bene. La ricotta deve essere bella soda, siero non ce ne deve essere, questa è abbastanza bella. L'ho messa così, l'ho messa dentro un udianeddu piccolo e inizio con una forchetta o anche con un cucchiaio ad aprirla, diciamo, affinché non rimangano grumi, che sia tutta bella compatta. Ecco, appena vedo che è pronta, iniziamo a inserire tutti gli ingredienti. Ecco, quando penso che la ricotta è pronta, allora comincio ad inserire gli spinaci che ho precedentemente sbollentato naturalmente e tolta l'acqua completamente. Non deve essere con l'acqua ancora tutti impregnati di acqua, perché altrimenti poi ne risente tutto il ripieno. Voi al posto degli spinaci potete fare quello che vi piace di più, anche semplicemente prezzemolo. Io con la ricotta preferisco gli spinaci, il prezzemolo lo metto di più quando preparo i ravioli di formaggio. Cercate di amalgamare tutto bene, anche col cucchiaio sotto. Adesso un po' di sale, poi vuole assaggiato l'impasto per vedere come va di sale. Meglio aggiungerne poco, metterne poco all'inizio, perché poi se ne può aggiungere, ma togliere non fa. Anche perché io metterò anche un po' di grana. Lo fa buonissimo l'impasto, il formaggio. Il formaggio naturalmente non piccante, prendo il cucchiaio più grande, ecco, per amalgamare bene. Bella la ricotta, abbastanza asciutta, sembra quasi del formaggio. Per un chilo di ricotta ho preparato circa 80 grammi di formaggio. Voi però fate secondo i vostri gusti. A questo punto metto le uova. Per un chilo ne ho preparato 4, però c'è questo che ne metto 3 interi, ecco intanto i primi 2, e un tuorlo. Prima provo questi 3 interi, magari va anche bene, non ne apro altro perché la ricotta è abbastanza soda. Intanto comincio a girare. Dovete vedere voi l'impasto. Se dovesse risultare molle la ricotta, voi metterete solo i tuorli. Aggiungiamo ancora il formaggio e amalgamiamo bene. Prendiamo anche la forchetta. Ecco qui gli ingredienti sono ben amalgamati, ho messo solo 3 uova e a questo punto lascio un attimo riposare che andremo certamente a sfogliare la pasta. Andiamo a tagliare dei piccoli pezzi di pasta per andare a sfogliarla. La potete passare in quella elettrica oppure nella nonna papera, quella a manovella. Lo abbassiamo un po' col mattarello.
in modo che sia più semplice mentre la passiamo nella sfogliatrice. L'ho preparato al penultimo della sfogliatrice, quella elettrica. A questo punto potete decidere se metterlo con un cucchiaio e un cucchiaino, cioè tutto a mano, oppure mettere un po' di impasto nella sac à poche e proseguire con quella. Io scelgo il metodo tradizionale e faccio dei piccoli mucchietti vicini, così. Né tanto grandi e né tanto piccoli, devono essere più o meno tutti uguali. Se decidete di farli piccolini, li fate piccoli, altrimenti cercate che siano tutti più o meno della stessa misura. Eccoli, per me questi vanno bene. Poi dipende, togliamo l'aria, dipende anche come li volete, se volete più pasta intorno oppure giusti giusti. Togliamo l'aria, vedete, iniziamo ad uno, ben chiuso così con le dita, in modo che poi non si aprono durante la cottura. Li spingiamo in fondo e qui prendiamo una rotellina. Dobbiamo decidere se tagliarli più giù perché vogliamo più pasta oppure una via di mezzo, così. Togliamo la pasta in eccesso e tagliamoli così ad uno. Invece, anziché tagliarli e metterli come ho fatto io, volete usare questi attrezzi che ci sono in commercio, grandi, anche più piccoli ci sono, va benissimo. Prendete, mettete un po' di farina dentro, in modo che la sfoglia poi si appiccichi bene, un pochino. Sistemate la sfoglia che avete precedentemente sfogliato naturalmente e le date un po' di aria, di lentezza, così. Iniziate, io ho messo la ricotta e il ripieno in una sac à poche di queste usa e getta, la spuntate un attimo e iniziate a mettere il ripieno. Qui è facile perché c'è già il suo contenitore, vedete? Le fate più piccoli, più grandi, come volete voi, come ripieno, Ecco qui, velocissimo anche. E non si fa altro che posizionare l'altra parte della sfoglia sopra, meglio lunga che corta, togliendo l'aria il più possibile e spingendo così verso giù, andando avanti. Quando è arrivata la schiacciate bene bene così con le mani, bene, anche forte, non vi preoccupate. A questo punto tagliamo questi pezzi in più che vi possono dare fastidio e giriamo direttamente così. Lo tiriamo su, vedete, facilissimo, E ci rimangono i ravioli pronti.
Prendiamo naturalmente una rotellina e lo aiutiamo a chiuderli, a chiuderli bene, certo. Li tagliamo. Qui naturalmente c'è meno pasta nei bordi, questo dipende da voi. Se lo volete con pasta nei bordi dovete fare col metodo tradizionale come ho fatto io, tutto a mano, perché a quel punto si decide quanta pasta lasciare nei bordi. Sono bellini anche questi, grandi, però ripeto, senza bordi di pasta. Ed ecco qui, cari amici, i ravioli di ricotta che abbiamo preparato insieme. Sono bellissimi e penso anche buonissimi. Li potete condire con quello che volete, in bianco, con i funghi, con un buon ragù, con tutto quello che più vi piace. Allora, cari amici, la ricetta dello Skulurzoner del ricotta sarda di pecora è finita e quindi vi aspetto certamente alla prossima ricetta. Non prima di ricordarvi di iscrivervi al mio canale YouTube qui in questo canale e di attivare anche la campanella in modo che ogni video che metterò non andrà perso. Vi invito anche però a seguirmi nelle altre mie pagine, nella mia pagina principale che è Instagram, anche Facebook e nel mio blog tutto nuovo, tutto rinnovato. Vi aspetto allora alla prossima ricetta, un caro saluto a tutti, ciao!